Mi chiamo Santi Palazzolo e insieme a mia moglie e ai miei figli portiamo avanti un progetto iniziato quasi un secolo fa. Fu mio nonno che di ritorno dalla prima guerra mondiale decise di dedicare la sua vita all'arte della pasticceria. Da allora abbiamo sempre creduto che essere nati in una terra meravigliosa come la Sicilia meritasse una diluidazione della nostra antica tradizione pasticcera. Ecco che il nostro slogan portare la Sicilia ovunque non ha solo la motivazione nel far apprezzare e degustare i nostri dolci ma far viaggiare nel tempo chi si avvicina a una tradizione millenaria. La nostra azienda è stata la prima a voler essere presente a Fico perché sin da subito abbiamo creduto in questo progetto di condivisione delle eccellenze enogastronomiche italiane. L'Italia è un paese dal punto di vista enogastronomico invidiato in tutto il mondo e noi vogliamo dare un piccolo contributo al mantenimento di questo primato. Siamo convinti che con la dolcezza si ottiene tutto e anche un dolce se fatto bene e con amore può essere Fico. Grazie a tutti.